Ciao a tutti ragazzi, sono Resedan e siamo nel nono episodio di Pokémon Rosso. Poco io scelgo Bulbasaur, che mo è già un Venusaur. Sto ancora affrontando sto tizio perché ho fatto il video di fila. No! Quanto odio i Mac, io voglio un appellativo per non metterli più in nessun gioco. Voglio un appellativo, fate la petizione, raga. No, sul serio, non li voglio più vedere, sono i Pokémon più brutti della storia. Magikarp è un deo in confronto. In realtà ci sarebbe Garbodor e Bidoof, ma sono tutt'altro livello loro. Col Kaiser devo portare lui al 35. In realtà devo portare tutti al 40 e compenso Arcanine che in realtà basterebbe al 35 per ora. Arcanine al 35. Facciamo una cosa, per ora li porto al 35 al massimo. Poi contro Giovanni, contro quel posto, riuscirò a portarli al 40 perfettamente. Però per ora basterà al 35. Vedrete ovviamente un pochissimo qua fuori. Per adesso sarà nella palestra, sconfiggerò tutti nella palestra di tipo erba. Che dovrebbe essere proprio questa che andremo mo'. Dai, ti manca un solo livello Venusaur e poi sei pronto tu. Poi tocca a Pikachu, poi a Growlithe che lo allenano soprattutto nella palestra. Che tra l'altro non ho ancora visto come è messo Growlithe in quanto a attacchi. Il livello è un po' basso, speravo tipo al 20 però. Ormai no. Prepotenza. Mosso, braccio, piacere. Allora. Perché quelli sono due attacchi. E comunque poi mosso che... Io mi sono sempre chiesto una cosa, perché mosso di tipo buio? Io avrei messo come tipo normale il mosso. Un mosso non è che è oscuro. E queste due gemelle che sono brutte peggio della morte. Che fai Jigglypuff, poi il duo dell'odio. Jigglypuff che è un fottuto teppista e Clefairy che è un rompicoglioni assurdo. Ma frusta, poi fossa, schianto di Picacina. Dai, spacca tutto. Dai, Picacina. No, Picacina. Picacina? Picacina! Daniele. Anzi no. Che ti dico? Pigliati sto fulmine! Stupido Jigglypuff, io te odio. Ammazzate Jigglypuff subito. E lui se ne va a fanculo, mo tocca a Jigglypuff. Dai che mo con il fulmine il mio Pikachu ho sciotto. Vittoria. Pum! La vittoria è mia. Gna gna. Ta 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 ta. No, questa era tipo lorda. Vi sciotto tutti, però senza che ci sia... Ah, comunque, se vi state domandando perché non sto facendo la torre di Lavagnonia, perché mi serve aspetto sonda. Lo so già. Comunque, se volete fare il mio glitch, questo allenatore o quell'altro motociclista, li dovete lasciare in pace. Uno dei due non lo dovete sfidare, ma tanto io credo che farò il cheat per andare sull'isola di Mew. Credo. Se c'è anche su questa versione, credo che cercherò di farlo. Ma credo, non ne sono sicuro.
Poi cercherò anche di fare Deoxys e Lughierò, che non so se si possono prendere entrambi, io spero di sì. Se no prendo solamente Lugia, che è più interessante. Per continuare finché non avremo il tè dovremo entrare in questa casetta vicino ai motociclisti là. E sua stessa rossa perché il mio mino è rosso. Se si chiamava blu doveva camminare sul blu. Ma do quanto era lungo sto corridoio. Questo cosa vuoi? Sì, lo Snorlax. No, ho praticamente spoilerato il mio Pokémon nel team. Voi non avete sentito nulla. No. Un posto pieno di Team Rocket. C'è uno Snorlax là. C'è un tizio identico a uno Snorlax. Salve infermiera Joy. Poi può curare i miei Pokémon stanchissimi, poveri. Un attimo che devo salvare la partita, raga. Perfetto. Quello a cui hanno rubato l'aspetto sonda. Qui c'è Casino dove posso prendere il Pokémon del mio team. Comunque usiamo taglio qua. Io se non sbaglio c'era qua il punto dove potevo. Era lui che aveva l'aspetto sonda. No. Forse era di qua la palestra anche. Qua c'è la palestra. Sì, ci torno dopo. Là il vecchietto che dice: stanno tanti ragazzi carini lì. Che è il maestro Muten per me. Lì ci sarà la pietra tuono dentro a comprare, che serve per far evolvere Pikachu in Raichu, se no non si evolve. Provo a parlare con tutti i membri del Team Rocket. Allora era in una casa per forza il coso, l'aspetto sonoro, era in una di queste case. Ah, qui questo c'è il salvadanaio che è l'unico modo per giocare. Ragazzi, ve lo dico, nerderò per avere quel Pokémon. Che no, non è Porygon, è il Pokémon volante che potrò usare. Che non è volante, quando arriva all'ultima forma potrò usarlo per volare. Che bravi. Bravi ragazzi. Che coglioni. Beato lui. Ragazzi, io sono il maestro dei 7. Su Reconfirmed potrei soprannominarmi. Non era qua quindi cosa. Vabbè ragazzi, io mi sa che nerderò lì. Aspetta, qua sopra si poteva ottenere Eevee se non sbaglio. Qua c'è la tizia che dà il tè, Scansati.
Nonnina mi dai il chai caldo. Sì, lo strumento più utile del gioco. E qua sopra si potrà ottenere un Eevee, che potrete fare evolvere in ciò che minchia volete, se non sbaglio. Flareon, Vaporeon ed Jolton, che è quello che sceglierei io. Ragazzi, ora affrontiamo il capo palestra. Prima però prenderò a calci tutti gli altri allenatori e poi faremo il capo palestra insieme. Ciao. Vi so che sono stronzo. L'episodio in cui sconfiggeremo la tizia sarà il prossimo, perciò vado al centro Pokémon a curarmi e ci vediamo al prossimo video, cioè ai prossimi video di domani, che saranno 4 più o meno. Ora mi curo un po'. E comunque cercherò di ottenere Charizard su questo account anche. Farò uno scambio da un altro telefono e se posso fare uno scambio, vedremo. Vediamo un attimo. Sì, lo so ragazzi, comunque io termino il video, ciao.